Sono passate poche ore dal disastro che ha colpito il Bassanese, ma cittadini e istituzioni sono già al lavoro per sistemare strade, piazze e case. E il presidente del Veneto, Luca Zaia, non se ne sorprende. Ho dichiarato subito lo stato d'emergenza e ho fatto fare un sacco di foto perché il materiale è fondamentale. E i veneti io li ho conosciuti per la prima volta nel 2010 nell'alluvione e ho avuto difficoltà dopo 3 giorni dalla grande alluvione di trovare ancora case con il fango, nel senso che i veneti sono eccezionali. A Solagna stanno dando una prova eccezionale di civiltà e di gente che non si piange addosso. Io spero che si possano aiutare questi cittadini, non solo Solagna, Pove del Grappa, un po' tutte le realtà che adesso magari non sto qui a citare per brevità, ma che sono all'interno della mia dichiarazione, e che a livello nazionale, visto come è stata la procedura è questa, venga riconosciuto questo stato di emergenza. Il presidente della regione invita i cittadini che hanno subito danni a documentare ogni intervento. Dall'altro voglio ricordare a tutti che tutti i lavori che fanno cerchino di documentarli con materiale fotografico, se hanno spese di documentarle con le ricevute, con le ovvie pezze giustificative.